Padre. Padre. Morire. Dormire. No. Morire. Sognare, forse. Ecco il punto. Essere o non essere. Qui sta il problema. È più dignitoso sopportare i colpi della sorte avversa oppure impugnare le armi contro un mare di dolori e affrontandoli porre fine a tutto. Morire, dormire. Nient'altro. E in quel sonno, padre, annullare gli affari, padre, del cuore. Che buffo però. Chi torna dalla guerra di solito invoca nomi di donna nei suoi sogni. Lui non fa che invocare suo padre. Già, e chissà se l'ha avuto un padre. Voglio dire, un padre vero, che ti alleva, ti protegge, che ti dà una casa. Beh, un padre così non ce l'avrà davvero. Non dormirebbe sotto il carretto di una compagnia di comici. La guerra non fa che danni. E tu l'hai imparata, questa benedetta parte? E la sto ripassando! Guarda che se stasera ti punti, ti taglio i viveri. Ehi, soldato, svegliati. È da ieri sera che non fai che dormire. Da dove vieni, di? Chi sei? Non me lo puoi dire? Mistero. L'insolenza dei superbi. Che strano sei. Perché chi mai vorrebbe sopportare l'ingiuria del tempo, gli oltraggi degli oppressori, l'insolenza dei superbi, l'angoscia di... l'angoscia dell'amore disprezzato. Mai vorrebbe sopportare l'ingiuria del tempo, gli oltraggi degli oppressori. Ma perché ha sparato? Non capisco. Chi sono? Ma questo è Butch Warren. E che voleva da noi? Non avrebbero fatto tanta strada queste carogne per rapinare quattro poveri attori. Meno male che quel soldato ha buona mira. Comunque, grazie mille. Ma guarda, se ne va. Ma come, te ne vai? Ehi, eroe! Yeah.
Ehi. Vostro parente? Mio padre. Tutte le lacrime della terra non bastano per piangere un uomo come te. E io, perché non ero qui? Dov'ero quando ti hanno ucciso? Lontano dalla mia casa, dalla mia terra, per tanto tempo. A difendere una bandiera, un pezzo di stoffa colorata, invece di proteggere mio padre, il mio sangue, la mia carne, che in quello stesso momento mi invocava, come nel sogno. Un bravo uomo, Hamilton, un galantuomo. Ehi! Attento, spicciatonde. Se mi sporchi le scarpe, te le faccio ripulire con la lingua. E cerca di non far rumore con quella vanga. Non vedi che disturbi le anime pie che vengono a pregare? Dico bene, Ross. Ehi, generale. Che fai qui? Cerchi una tomba? Eh?
La tua? Ti avverto che al mio amico le uniformi piacciono poco. Dico bene, Guild? Altro che! Una divisa come quella è capace di mandarmi in furia come un toro di fronte alla muleta. Olè, toro! Ehi, Guild, che ne dici di questi eroi che invece di crepare sul campo di battaglia vanno piagnucolando nei cimiteri? E tu, spicciatombe, dai, forza! Scava una fossa per questo eroico generale. Alla salma, provvedo io. E sulla lapide che ci scriviamo? Hai riso già 3 volte, amico. E la prossima risata potrebbe essere l'ultima. Non vedi che tremo di paura? Perbacco rosso! Non t'ho mai visto tremare così! Fuori voi due! Non mi piace discutere con chi tira a tradimento. Giusto, Ross. Diceva mio padre, a poker e a pistola mai coi dilettanti. Allora filate prima che passi al professionismo. Bravi, sì, fate un bel inchino. No, no, Mattacchioni. Per la canna è più igienico. Così, bravi. Ehi tu, vieni fuori. Non vedi che sono 2 bravi ragazzi? Oh. Peccato. Questo era un vino che faceva resuscitare i morti. Beh, si fa per dire. Alla prossima, amico. Ci rivedremo. Quando volete. Grazie, Horace. Di niente, Johnny. Arrivi sempre al momento giusto. Come quando ero ragazzo. Sei diventato un uomo, Johnny. E mi sembri in gamba. Era tempo che tu tornassi. Ho bisogno del tuo aiuto. Voglio sapere chi ha ucciso mio padre. E tu devi dirmelo. Ma io non lo so. Si disse che era stato Santana. Si disse, ma io non lo so. Si dice anche che tuo zio l'ha vendicato. Santana è lì. Per un bandito come lui non avrei sprecato neanche una fossa. E mia madre? Ha sofferto. È sempre a Ranch.
fai? Vengo subito. Contenta della festa? Ah, brava. Sei una padrona di casa eccezionale. Zitta! Ah, ah, ah. Cosa? Oh! Ah, no, no, stupido! No. Vieni qua, no. Te lo ordino. La moglie deve obbedire al marito. Ah, sì? E se non obbedisce, il marito la picchia. No, no, obbedisco. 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 Di questa orribile guerra. Perché hai sposato mio zio? Hai saputo di tuo padre? Quando lo uccisero, mi parve di morire di dolore. Un dolore breve. Non hai dato tempo al suo letto di freddarsi. Non devi parlarmi così. È giusto. Sei la padrona qui dentro. Sei la moglie del fratello di tuo marito. Già. E sei ancora mia madre. Sì, tua madre. Ma Johnny, non sei più un ragazzo. E io sono una donna. E così sola. Se non ci fosse stato tuo zio, ci avrebbero preso tutto, capisci? Tutto! Certo, certo. Così, lo zio Claude ha salvato tutto. E in cambio si è preso tutto lui. Sì. Anche le tenerezze di mia madre. Johnny! Sei accecato dal dolore. Ma perché non mi vuoi capire? Tua madre ha ragione. Johnny, benvenuto a casa. Dovevi partire, John. Non dovevi lasciarmi.
Ma ora... ora sono qui. E tutto sarà come prima. Sono accadute tante cose, sai. Tante brutte cose. E niente potrà essere più come prima. Cosa sai? Cosa puoi dirmi di mio padre? Non domandarmi, Johnny, te ne prego. Non voglio parlarne. Ed è meglio anche per te. Ma io devo. Hai detto a tuo padre che sono tornato? No, Johnny. Anch'io non sono più quella di una volta. Basta! Johnny! Dimmi che è successo. No! Voglio sapere che cosa t'hanno fatto. Johnny, va via! Avanti, parla! Dimmi chi ha ucciso mio padre. Salvati, Johnny, va via! Cosa sai? Cosa hai visto? No, io non so niente. Parla! Non so niente, Johnny! Parla! Ehi, generale, è così che si tratta la figlia dello sceriffo? Suo padre ora è sceriffo. E fai troppe domande a quella ragazza. Come pretendi che ti risponda? Se non può rispondere... Va via, Johnny. Risponderà qualcun altro alle mie domande. Davvero? Va via. Ma non ti conviene. Bellezza. Eppure eri stata avvertita. Sono incontri pericolosi, anche per una figlia di sceriffo. Volete aiuto? Hopla! Darby!
Fuori dai piedi, voi due. Per oggi ti è andata bene. Alla prossima. E bada, la prossima sarà l'ultima volta. Se è l'ultima, non vorrei mancare. Fammi sapere dove. Questo sarebbe il tutore dell'ordine, ma gli ordini li riceve, non li dà. Tu non mi provocare. E ricordati che io rappresento la legge qui. Già, e i criminali che ti hanno eletto sceriffo. Non credo che esista al mondo un altro come te che, essendo partito da così in basso, sia riuscito a cadere sempre più in basso. Bene, mi pagherai anche questa. Quanto a te, Johnny, mia figlia ti ha già detto che non vuole più saperne di te. Vattene di qui prima che sia tardi. Ehi! Il mio ritorno dà fastidio a tutti. Già. Senti un po'. Questo può interessarti. L'ho conservato per te. Era presso il cadavere di tuo padre. Qualcuno disse che era la firma del suo assassino. Di Santana. Per essere suo, era suo. Horace, io devo sapere. Devo sapere perché Santana ha ucciso mio padre. Sempre che sia stato Santana. Sei centri. Ti fidi troppo della tua bravura. Ora la tua pistola è scarica. E tu, Johnny? Ti fidi troppo delle apparenze. Può sempre esserci un imprevisto. Ed è l'ultimo colpo quello che conta. Quando meno te l'aspetti, incontri uno che è più veloce e più furbo. Anche mio padre deve aver fatto un incontro simile. Eh? Non credi? Ma escludo che Santana fosse più veloce di mio padre. Anzi, mi rifiuto di crederlo. È con questo che intendi dire? Uno come Santana non agisce senza uno scopo preciso. Che ragione aveva di ammazzare mio padre? Senti, si tratta di una sporca storia e mi dispiace dovertene parlare. E io voglio sapere. La guerra aveva cambiato anche tuo padre. Avanti, continua. Come vuoi. Quando il Sud cominciò a perdere, fu raccolto tra gli abitanti qui nel Texas un contributo di $300,000. Soltanto tuo padre conosceva il percorso di quell'oro e invece Santana assalì il convoglio. Non ti sembra strano? Non ti fermare. Uccise gli uomini di scorta, ma non trovò l'oro. E allora si precipitò da tuo padre. Non sputare sulla sua tomba. Questi sono fatti. Io non voglio sapere quale rapporto ci fosse fra loro, ma quando mi dissero che Santana aveva ucciso tuo padre, non dimenticare che era mio fratello. Lo vendicai.
Santana era un bandito. E io l'ammazzai come un cane. Tutti quelli che in questo paese hanno il sentimento dell'onore e della giustizia mi hanno approvato. E che fine hanno fatto quei 300.000 dollari? Coloro che sapevano sono morti. Santana. Mio padre. Ma quell'oro è sparito. Già, deve essere in gamba chi ha imbastito quest'affare. In fondo, Horace, fa meno schifo il mondo se lo guardi attraverso un bicchiere. E questa è una ragione di più per tenerlo sempre pieno. Salute. Mio padre. Un'intera vita vissuta da giusto per poi concluderla con una morte così infame. La morte? Nessuno se la sceglie. La vita, quella sì che te la devi scegliere. Ed è una scelta difficile. Giù a terra, ci siamo! Ci fermiamo qui! Oh, finalmente! Per una notte si dorme in una locanda. Non se ne poteva più. Caricare tutto e attenta a non sfondare i tamburi. E voilà! Chi siete? Sei morto. Carogna che non sei altro. Non potevi tirarlo fuori a Denver in palcoscenico, tuo spiritaccio? Non ci avrebbero buttato fuori del teatro. Ci hanno cacciato via fisso. Io faccio lo spettro che non parla. Pigliatela con Amleto, che sbaglia sempre l'essere o non essere. E Ofelia, allora? Va sempre con tutti. E proprio a Denver si mette a fare la schizzinosa con quel giudice. I fischi non erano per me, ma per lei. Anche per te, trombone, anche per te. Io a letto ci vado sola. Ehi, soldato, chi avrebbe mai pensato di ritrovarti qui? Sei impazzito, mi hai fatto male. Chi te l'ha dato? Perché? Sei gelosa? Voglio sapere come l'hai avuto. No, non lo so, un mese fa, da un messicano a Sonora, un uomo bellissimo. Il nome? Ma non mi ricordo, aveva un cinturone pieno di questi gingilli. E così io gliene strappai qualcuno. Se poi finisce male. Ma insomma, di che cosa hai paura? Uno che è sepolto da 2 anni non se ne va in giro regalando orecchini alle attrici. Dammi retta, becchino. Io non voglio responsabilità. Se quella ragazza ha detto il vero, allora questa tomba deve essere vuota. Vuota? Su, scava. Per $100 io scavo fino all'inferno. 5 per metterli giù e 100 per tirarli fuori. Ci siamo. Aprila. Thank you.
Puzzano peggio degli altri i cadaveri degli assassini, vero signore? Però è un peccato far marcire con i vermi questa roba. È roba che vale. Richiudi. Johnny, ma cosa fai qui? Frughi nelle tombe? Perché mi stai sorvegliando? Mi pare che cominci a esagerare. T'aggiri come uno sciacallo. Vai annusando dovunque come un lurido cane affamato. Umiliando tutto e tutti con i tuoi sospetti. Cosa diavolo vieni a cercare? Volevo guardare l'assassino di mio padre in faccia. In faccia! Hai capito? In faccia! Johnny! Ho fatto per tuo padre tutto ciò che era in mio potere. E non sono riuscito a salvarlo. Ma se proprio non mi credi, spara! Non pensi che tua madre abbia sofferto abbastanza? Ehi, Bill, guarda chi arriva. Ti è servito a qualcosa? Sei stato al cimitero? Che c'era in quella bara? Santana. Eppure non credo che ci siano qui attorno due messicani diversi che collezionano e regalano gli stessi oggetti. Allora chi c'è sepolto lì? Non l'assassino di mio padre, ma finirà lì anche lui. Chiunque esso sia. Ehi. Andavi in giro con la pistola scarica. La carico tardi. Ma sparo per primo. Veglia,
Non è l'orecchino di quell'attrice. L'hanno uccisa, Horace. Evidentemente colui che l'ha fatta sopprimere temeva che lei parlasse. Un testimone di meno. Ma ha aggravato i sospetti. E ha commesso uno sbaglio anche più grave. Non è riuscito a eliminare me. Ha provato e riproverà. Nessuno è perfetto a questo mondo. Era questa che volevi. Sì, la sua. Grazie. Johnny, devi ricordarti che è appartenuta a un uomo giusto. Lo so. Tuo padre la usò solo per difendersi e proteggere noi e questa terra. Spero che anche tu farai lo stesso. Johnny, tornerai. Me lo prometti? Forse. Non lo so.
Che cerchi, amico? Santana. Santana? Vai a caccia di fantasmi, ombre? Santana è morto? No, non lo credo. Cosa non credi? Fermoli! E ora mi ci accompagni tu dal fantasma. Ecco, di solito sta lì, in quella casa. Ah, bene. Grazie. Prego. Giochi, ragazzo. T'ho lasciato scherzare coi miei uomini solamente perché mi divertiva. No, ombre! Chieto, ombre! Sta fermo, Santana. I giovani sono sempre impulsivi. Non dovresti perdere la testa così facilmente, capito? Capito cosa? Che hai rubato tutto. La vita di mio padre, l'amore di mia madre, la nostra terra. Dolore e rancore a volte sono pessimi consiglieri. Ti ho già detto che la guerra aveva cambiato tutto qui. Johnny, devi rassegnarti a questi eventi ormai definitivi, come la morte di tuo padre, il mio matrimonio e il mio attaccamento a questa terra. Me ne fai una colpa, vero? Su, Johnny, dammi retta. Cerca di frenare i tuoi risentimenti. La vita continua. Perché noi due non dovremmo diventare amici? Non mi toccare! Non ti conviene recitare con me quella sporca commedia. Una sola cosa devo ancora sapere sul tuo conto. Ed è una cosa che non interessa a me solo. Dove hai messo quell'oro? Che? Ho sentito male o hai detto oro? Sì, l'oro del convoglio. Cosa? Credo di sapere dove è finito quell'oro. Non credere a questa sciocchezza, Santana. Inventa storie per salvare la pelle. Non fa differenza ammazzarlo qui o altrove. Mi hai costretto a fare il morto per 2 anni. Dicevi che l'oro era sparito. E invece lui sa dov'è. L'oro voglio, l'oro! ¡Vámonos! A che ti serve barare, Johnny? Quando Santana vedrà che hai mentito, avrà motivo di più per farti fuori. Anche tu hai barato. Ma è l'ultimo colpo che conta. Ricordati che al cimitero c'è la tua tomba, Santana. Non lo sai che l'oro fa resuscitare i morti? Sono resuscitato! Ma
andiamo, Gil. Zio è forte. E forse tu hai scoperto troppo presto le tue carte. Ora la tua vita vale poco. E la tua non vale molto più della mia. Mi dispiace, è pericoloso essere mio amico. Sono troppo curioso. Se non conto i miei nemici, non ho pace. Vengo con te. No. È affar mio. E devo risolverlo da solo. E va bene. In qualche modo ci rivedremo. Se non sarà qui, sarà lassù o laggiù. Addio. Nessuno t'ha vista. Johnny ti aspetta lì. No, no, ve ne prego, no. E tu non hai saputo tenere la bocca chiusa. Io no, no, non è vero.
non ho detto niente, ve lo giuro, ve lo giuro. Sta zitta. Credetemi, credetemi. Ti credo. Anzi, sono certo che non dirai più niente. No! Non voglio separarmi da mio figlio. È necessario. Non voglio perderlo. Tu continui a considerarlo un ragazzo. Johnny è un ingrato, un testardo, capace di tutto, senza un'ombra di comprensione. È stato troppo tempo lontano. Meglio se non fosse tornato. Ho bisogno d'aiuto. Perché non cerchi di aiutarlo? Mi avevi promesso che al suo ritorno... Perché non è facile. Io sono l'uomo che gli ha preso sua madre... E non me lo perdonerà mai. Ascolta. Quando uno è in una situazione senza uscita, deve andarsene per la sua via. E più presto se ne va, meglio è per tutti. Gertrude, da retta è meglio per tutti. Se Johnny mi abbandona... Se non dovrò più rivederlo. Perdonami, Claude, ma ne avrò rimorso per tutta la vita. Cosa c'è? Che vuoi? È Johnny! Ma quella era la pistola di suo padre. Sì, ma l'ho data io a Johnny. Cosa gli è successo? Dov'è? Dove l'hai trovata? Era accanto al cadavere di mia figlia. No, Johnny. Emily. No. Oh, no. No. No, non può essere vero. È assurdo, non è vero. Oh, no, non è vero, non è vero, no. Ah, di nuovo qui. Dobbiamo scavare e tirar fuori qualcun altro? Mezza tariffa, $50. No, stavolta per $5. E dovrai scavare la fossa più profonda di tutte. E scriverai sulla lapide... Claude Hamilton. Assassino di suo fratello. Sempre a disposizione, ma per scavare mi servono le misure. Ah, peccato. Era così giovane, povera Emily. E così bella. No. L'immaginavo che sarebbe tornato qui. Che ne facciamo? Alla croce. Vamos adelante, rapido! Tiratelo su. Ah!
Guarda. È Santana. È meglio avvertire il signor Cruz. Barrate le porte! Presto, voi altri! Brigatevi con quel carro! E voi, svelti! Forza! Appostatevi sulle mura e portate munizioni! Forza! Padrone, Richard ha fatto il segnale. Santana si sta avvicinando. Ah, vieni qui. Senti, di ai ragazzi di non scoprirsi. Santana? Deve essere un'azione fulminea, capito? Lui si immagina di sorprenderci e invece... Aperti tutti. Va bene. Claude! Che c'è, cara? Che cos'hai? Santana. Tu avevi detto di averlo ucciso per vendicare tuo fratello, mio marito. Hai mentito, è vivo! Perché hai mentito? Ma, Gertie... Voglio sapere dov'è Johnny. Dimmelo. Dimmelo! Gertie, calma. Cosa gli è accaduto? Parla! Ti prego. Chi ha ucciso mio marito? Voglio la verità! Attenta, leva via quella pistola. No. Cos'hai, paura? Hai paura di me? Parla, chi ha ucciso mio marito? E insomma, smettila! Giù la maschera, Claude, non ho paura di te! Ma che ti succede? Sei impazzita! Voglio la verità! Gertie, ti farò pentire di quello che stai facendo! Troppo tardi, mi sono già pentita di tutto quello che ho fatto per te! Gertie! Indietro, Claude, t'ammazzo! Siamo arrivati giusto in tempo, padrone. Alle finestre, voi due! Muoviti, imbecille! Muoviti! Attenzione, arrivano! Lasciateli avvicinare! Vamos, hombre! Vamos, arriba! Muchachos valientes! Muchachos, aquí están $300,000 y son nuestros. ¡Vamos! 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 Thank you.
dall'altro lato! Gertrude! Gertrude! Ramon, va su! È stato mio figlio. Che vieni a fare qui? Non è stato lui, lui amava Emily, non l'ha ucciso lui. È un assassino. E deve morire. Lassù, come tutti gli assassini. Basta, sceriffo! Lascia quella donna e anche suo figlio. Che vuoi da loro? Ti avevo detto di non metterti sulla mia strada. E io ti avevo detto di andare al diavolo. Bada che quello lì è innocente. Che aspetti per liberarlo? Hai voglia di prendere il suo posto? Quello è riservato a te. Thank you.
Johnny! Johnny! Santana è morto. Adesso possiamo anche andarcene. Preparate i cavalli, presto. Ce l'ha fatta, ma da solo non poteva. Cercatelo. Non sarà andato lontano. Ehi, ehi! Se viene a sapere che ci siamo fermati. Ma dove vuoi cercarlo ancora? Qualcuno gli avrà procurato un cavallo. Beh, ragione di più per non mollarlo, no? A che serve continuare a correre? In piena notte. Sì, sì, d'accordo. Ross, io vado a farmi un bicchiere. Vieni anche tu? Metti che si è fermato qui e non è solo. È meglio stare in guardia, Gild. Ma chi vuoi che l'abbia aiutato? Quel suo amico. Quello vale anche meno di lui. Io do un'occhiata in giro. Dammi un whisky. Gustatelo sorso a sorso, perché è l'ultimo. Che aspetti? Bevi.
fare la fine di Guild. Vieni via! Stai cercando me, Ross? $300,000, Claude! Troppi per quello che ti resta da vivere. E troppo pochi per tanti morti. Thank you.
E il vento porta via tutto. Ah, bene. Scavano la terra. Frugano come talpe. Si derubano, sodiano, sparano, si scannano. E loro se lo porta via il vento. Ah! Ah! Ehi là, signori. Bella giornata, vero? Già. Magnifica. E non un filo di vento. Beh, bisogna accontentarsi, ma quando c'è il lavoro c'è tutto. Era una giornata come questa, Horace. Ti ricordi? Tu mi insegnavi a cavalcare. E dalla casa arrivava una voce. Coraggio, Johnny! Tuo padre. Al galoppo! Voglio vederti correre come il vento. Già. Come il vento. Andiamo, Johnny. 13, 14, 15 e 16. E abbiamo solo 4 casse. Ehi, Albone, ne dovremmo fare molti di viaggi oggi. Sì, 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 sì. Ehi, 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 signori! Se andate a sparare in qualche altro posto, ricordatevi di me, il migliore becchino del Texas! Il migliore! Al galoppo, Johnny! Come il...